Il sabba. I falò ruggirono più forte. Le donne si presero per mano e formarono una catena. Come un segnale, dalle ombre immobili del bosco si staccarono altre piccole ombre in movimento. Erano gatti neri, grigi, rossi, tigrati, gatti grassi e gatti magri che miagolando e soffiando galoppavano verso di noi. I loro occhi gialli erano delle fessure nella notte, piccoli lampi di luce nel buio assoluto che li circondava. Danzate, danzate per la signora della notte, gridò mia madre, mentre i gatti raggiungevano il cerchio e si strusciavano miagolando contro le gambe delle donne. Danzate per colei che dà la vita, anche voi che siete le ombre delle nostre sorelle, la cui vita è stata tolta dalla violenza degli uomini. Io ero terrorizzata e allo stesso tempo ero affascinata. Accadeva qualcosa che già conoscevo, come se lo avessi vissuto in precedenza, in un'altra vita, ma non me ne rimaneva la memoria, era solo una sensazione dolorosa. Una donna mi strappò da terra e mi trascinò nel suo cerchio. La sua mano salda mi ancorava al terreno, impedendomi di fuggire, perché tutto ciò che stava accadendo accadeva troppo in fretta e soprattutto contro la mia volontà. Mia madre allora iniziò quel canto selvaggio che ancora adesso, nelle notti di plenilunio, mi esplode nella mente appena chiudo gli occhi e si trascina dietro i ricordi. È impossibile descrivere la potenza di quel canto e la magia, perché mai, mai ho udito qualcosa di più bello e di più terribile. E quella danza indiavolata era l'essenza stessa dell'amore che ci legava, della libertà che ci era negata. E sentivamo i nostri corpi uniti in un unico corpo, quello di mia madre che, bellissima e irraggiungibile, danzava la sua danza selvaggia da sola, in mezzo al cerchio. Di colpo grande, non sentivo le gambe, tanto erano indolenzite. Inciampai in una radice, ruzzolai a terra. Mamma, urlai terrorizzata, sono caduta, aspettami! Sentii che tornava indietro di corsa, mi tirò su di peso e mi mollò un mal rovescio. Devi continuare a correre, hai capito? Muoviti! Ma non ce la faccio più, piagnucolai. Smettila, smettila di piagnucolare. Se ci prendono, ci consegnano manenti e quello ci brucia sul rogo. Camminammo per giorni, ma mi sembrarono anni, un metro dopo l'altro, con i piedi pesanti e la pancia vuota. Risalimmo le foreste che coprivano i fianchi delle montagne. Le foreste le avevo avute davanti agli occhi fin da quando ero nata e pensavo di conoscerle in ogni loro sfumatura. Ma ora che c'ero dentro fino al collo erano tutta un'altra cosa, erano scure, sterminate e inospitali, fruscianti di mormori nascosti, ma vuote delle uniche voci che mi mancassero davvero, quelle degli esseri umani. La mamma era un passo avanti a me, ma la distanza tra di noi aumentava ogni giorno. Io non riuscivo a perdonarla, perché a causa sua avevo perso tutto ciò che avevo di più caro, la mia innocenza. Mentre ero al contatto con la natura, quella vera, profonda, a cambiare la mamma e a renderla insofferente ai miei piccoli lacci di bambina. In quella fuga disperata io mi ero persa, ma lei stava ritrovando se stessa.